Presentazione Progetto, Nuova Fontana Artistica. Inaugurata in Piazza Santo Stefano, nel centro storico di Varapodio, Reggio Calabria Italy, la nuova fontana artistica in pietra scolpita a mano con decori e fregi. Opera artistica e scultorea realizzata in pietra Massello, Lazzaro Regina, di pregevole lavorazione, seguendo gli stessi elementi decorativi, della già esistente fontana in ghisa, con quattro fontanelle artisticamente lavorate e superficie martellinata a mano, basamento, colonna, capitello e cuspide. Fontana realizzata e costruita su progetto, in pietra naturale locale detta Lazzaro Regina, con materiali fregi e decori personalizzati. L'opera definita scultorea si distingue per la sua particolarità artistica dovuta nella originalità delle forme e nel classicismo degli elementi distintivi. Misure di taglio dei masselli in pietra reggina, per la realizzazione della fontana artistica. Basamento a sezione quadra incassato nel pavimento circolare di pietra lavica, completo di fregi e decori. Blocco superiore costituito da un massello e da quattro baccini semicircolari incassati nelle facce laterali e frontali del blocco ben squadrato, disposti a croce, con relativi copri sifone, completo di fregi e decori. Colonna centrale completa di fregi e decori nonché di quattro fontanelle artisticamente lavorate, incassate nella colonna, colonna poggiata su un blocco superiore e sormontata da un capitello sempre a forma quadra. Fontanelle artisticamente lavorate e scolpite a forma di pesce, incassate nelle facce frontali della colonna. Conchiglie scolpite e finemente lavorate in basso rilievo per basamento e alto rilievo per la colonna della fontana. Blocco superiore o cuspide, lavorato su un blocco in pietra lazzaro con disco sovrastante. Il disegno architettonico della fontana risalta per la sua particolarità artistica dovuta nella originalità delle forme e nel classicismo degli elementi distintivi. Località Varapodio, Reggio Calabria, Italy. Progetto e disegno della fontana artistica, eseguito dall'architetto Pasquale Bonarigo.